L'Onnipotente dice che sarà una grandiosa battaglia, il fiorfiore di Scozia vi partecipa. Attendo il tuo saluto, per la vostra presenza su questo campo di battaglia, io vi ringrazio. Questo è il nostro esercito, per unirti ad esso devi porgere omaggio. Io porgo omaggio alla Scozia! E se questo esercito è vostro, perché se ne sta andando? Non siamo venuti a combattere per loro! A casa! Gli inglesi sono più di noi! Figli di Scozia! Io sono William Wallace! William Wallace è alto due metri! Sì, l'ho sentito dire! E uccide i nemici a centinaia! E se ora fosse qui, distruggerebbe gli inglesi con palle di fuoco dagli occhi e fulmini tolanti dal culo! Sono io, William Wallace! E ho dinanzi agli occhi un intero esercito di miei compatrioti, decisi a sfidare la tirannia! Siete venuti a combattere da uomini liberi! E uomini liberi siete! Senza libertà cosa farete? Combatterete? No! Non combatterò! Contro quelli? No! Fuggiremo! E resteremo vivi! Certo! Chi combatte può morire! Chi fugge resta vivo! Almeno per un po'! Agonizzanti in un letto! Fra molti anni da adesso! Siete sicuri che non sognerete di barattare tutti i giorni che avrete vissuto a partire da oggi! Per avere l'occasione, solo un'altra occasione! Di tornare qui sul campo! Ad urlare i nostri nemici! Che possono toglierci la vita! Ma non si toglieranno mai! La libertà! Alma! Combra! Autore dei sorrisi Autore dei sorrisi